Finalmente è arrivato questo giorno. Ciao a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Siamo oggi tornati con una nuova reaction e oggi finalmente andiamo ad ascoltare Ice Climbers, il nuovo album di Glason e Catra Martinez. L'hanno annunciato un po' di tempo fa, è finalmente uscito e io vi giuro che non avevo così tanto hype per un progetto dai tempi della Dark. E ovviamente non intendo paragonare Glason e Catra alla Dark, ma intendo proprio che non c'era un album in Italia che mi mettesse così tanta curiosità da quegli anni. Questa è la tracklist, sono 10 tracce, 3 delle quali sono già uscite e sono Rock and Millie Rock, Pimp 2 e High Fashion. Tra i feat troviamo Zyrtec, Freeman in 2 tracce, Spender in 2 tracce, Kimio, Tony 2000 e Ammon. Io senza perdere troppo tempo andrei già con la prima traccia, intro Ice Climbers. Catra Martinez e Glason, siamo un ordigno scoppiato, impiccato, tagliato in 2 parti, tagliare le parti che mi rimangono. Giorni che non mi passano, anche i miei cani piangono. Posso insegnarti come fare touchdown. Fiamma gun, prende il chilo, poi fa touchdown. I miei cani sono morti, i soldi stanno entrando, non lasciarli bussare. Chiusi in casa, 4 mura per 2 gambe, sono in molti. In questura non parlare, non fare errori. Sto mettendo una forming, so con la sprite. Non mi fotto, sta tot, ma mi piace l'amica. Sto mettendo una forza, troia cazzo dice. Che dire, un missile per incominciare questo album. Glason e Catra si alternano nelle strofe con un ritornello cantato da Catra e secondo me hanno fatto il panico. Bella produzione di Kid Sub Young Kid e questa intro già mi proietta nel mood del disco e quello che mi aspetto da questo album è veramente una hit dietro l'altra. Passerei alla seconda canzone, Romolo e Remo. Tutto quello che vuole, so pure che c'è in testa. Buchi su stagnole, le muove il culo a tempo. Tatuaggi sulle mani, occhi si aprono col tempo e non vedo. Morirò con il mio negro ed è vero. A 3 piotte sulla 1, prego Cristo che è nero. Torno a farti con noi, braccia cascono dal cielo. 3-4 sulle mani, siamo Romolo e Remo. 2 droghe nelle palle, 0 sentimenti addosso. Prendo una 9 a picco, il Carrefour arrivo al posto. Tu già sai che sono un negro di spicco che non sta al posto. Ed ho paura a scoparmi la tua puttana senza condom. Finalmente un po' di West Coast in Italia fatta come si deve. Questa traccia è assurda, ma anche per la sola produzione ricorda un sacco quelle tracce West Coast negli anni 90. Ed entrambi ci stanno di Cristo per come rappano. Soprattutto Glason, che è quello che mi è piaciuto di più, ma perché entra praticamente in simbiosi col beat un'altra epoca, ci va liscissimo. E sono davvero contento che stiano iniziando ad arrivare anche queste sonorità in Italia, perché sono fighe. Soprattutto se poi fatte in questa maniera e non limitarsi a prendere un type beat della Shoreline e rapparci sopra. Traccia numero 3, Rock and Millie Rock, feat Zyrtec, Kimio e Freeman. Fumo gas, state sotto per la blow. A casa con le palle al vento, non in piazza con i bro. Non muoio giovani, mando avanti lo show. Ho una Glock in mano, let it blow. Se lo faccio coi miei, sì, lo faccio coi miei, sì. E corro sulla 3 con una Glock e condom. Ammazzano i miei negri, bisignano come conto. Di noi non resta un cazzo, vengo alla tua festa in buon. Vuole saltarmi addosso, vuole scegliere il pezzo più grosso. Negri da rapina al Mac, in strada son 6-4. Vorrei tenere le mani a posto. Se il pezzo di prima ricordava tantissimo una traccia West Coast anni 90, questa ricorda in tutto, soprattutto per la produzione, la Shoreline Mafia. Io già la conoscevo, è una delle canzoni secondo me più forti uscite fino ad oggi in Italia ed è davvero figa, cioè non trovo un difetto in sta canzone. Glason ha spaccato, Catra idem, Zyrtec fa un bel ritornello, così come sono belle le strofe di Kimio e Freeman. Secondo me, se si parla di West Coast fatta in Italia, questa canzone è quella che la rappresenta al meglio. Però l'album è ancora lungo, quindi aspetto anche per dire questo. Super produzione di Kid Brass che mi è piaciuta davvero tantissimo. Traccia numero 4, glielo do, feat Spender e Tony 2000. Nesti che mi chiede glielo do, glielo do. Nesti giro solo come dazzi, mio dazzi. Adesso fatto solo come bloody, mio bloody. Nesti che mi chiede glielo do, glielo do. Sto pensando solo ai soldi, sono concentrato. Prendo merce dal tuo blog, pago contraffatto. Disrispetti me, che cazzo c'è in test. Tra per certificato c'è un'azienda. La sto scopando sopra una Maybach. Non so guidare, schianto la Maybach. Piccolo champ da
piazza delle gardenie. Sei solo un'altra ho sopra il cazzo di spende. Sto pensando alla next e quindi il caso di scendere. It, questa mi è piaciuta un casino. Fino ad ora una delle mie preferite dell'album. Ha un mood spettacolare, ritornello top, Glason pure ha spaccato. Catra idem, e anche Spender e Tony veramente hanno rotto il pezzo. Tra l'altro, citazione di Tony 2000 alla Dark. Sto pensando solo ai soldi, sono concentrato. È una barra di Pyrex in Hyper Venom. Un pezzo fit side che tra l'altro una delle prime tracce in assoluto della Dark. E ovviamente da fanboy del 777 l'ho apprezzato tantissimo. Questa fino ad ora tra le nuove canzoni che ho sentito è quella che mi è piaciuta di più sicuramente. Passiamo alla traccia numero 5, Capelli lunghi. Mi dice sta bene coi capelli lunghi, sta tipo al culo più grosso e riesce a scoparsi tutti. Io ho messo il cazzo nei buchi, merce nei muri, soldi dentro buchi. Ragazzi da bruchi a giovani adulti. Sto con la solita gente, tutti a pezzo, stasera no. Buco un altro stop, busta vuota coca stop. Ho smesso di accecarmi con perle, giovani in merda, soldi nei muri, etti sotto buchi. Il piano che in testa è scopare tutti, alzare muri distrutti. Distratti dai soldi, pensiamo a scopare, a farci di tutto, cose di troppo. Singolo di Catra, perché Glason in questa canzone non l'ho sentito. Oserei definirla quasi una traccia hardcore. In alcuni punti, non so perché, ma mi ha ricordato tantissimo Achille Lauro dei tempi Barabba o comunque Immortale. Ed è una bomba. Come dicevo già nella reaction a Termin, se non sbaglio, la voce di Catra sarebbe perfetta per questo stile un po' hardcore. E questa canzone ne è proprio la prova. Passiamo con la traccia numero 6, Robin Hood feat. Ammon. Spero che la tua Glock possa farsi l'entroterra. Non voglio carabinieri perché vengo dal Hood. Rubo negri dei miei negri perché sono Robin Hood. Rubo negri dei miei negri perché sono Robin Hood. Sta dentro al Hood in 300 in una banda. Se ne frega un cazzo senza passamontagna. Possiamo entrarti in casa e svuotarti la casa. Levo scam, nuova erba, poi ve la regalo tutta. Nuova scam, poi vi sfamo come fossi Robin Hood. Compa, sto fumando un cazzo di cazzo. E sti crede di prendere un negro e rovinarlo. Le fazze piare merda se sta giovananna. Fiamma gang barrio. Questa è veramente potentissima. Beat allucinante, un botto figo. Glason hitmaker, sono già un paio di ritornelli che sono proprio belli da ascoltare perché ti prendono, proprio rendono la canzone la hit. E lui secondo me, non per screditare gli altri, ma su questa West Coast shit è quello che sta meglio. Poi Catra anche mi è piaciuto e Ammon lo stesso, canta anche in dialetto. E quando io parlo di prendere come ispirazione un determinato sottogenere, che può essere la New York drill e in questo caso è la roba West Coast, è farla propria, intendo proprio questo. Glason ed Ammon sono della Calabria e hanno preso l'immaginario della shoreline e adattato a quella che poi è la situazione in Calabria. Infatti Ammon rappa proprio in dialetto ed è per questo che funziona. Non è solo un copiare, prendere il beat della Shoreline Mafia, rapparci quattro cazzate sopra, boom, abbiamo fatto il pezzo West Coast. No, loro hanno preso molto da quell'immaginario West Coast, però l'hanno adattato alla realtà della Calabria. Traccia numero 7, L2R2. Premo L2R2 su uno sbirro. Sappiamo benissimo se facciamo una guerra chi la vince. Non lo sa, Young Glason di ogni città. Ogni mio negro uccide, ogni mio negro ha fame. E siamo cavalieri, non amiamo le puttane. Noi vogliamo onore perché abbiamo già il sangue. Sto scopando una pista. Reggio, fumo erba, lavendola. 30, fiamma dentro all'acido, sei merda. Dopo il singolo di Catra, ecco anche quello di Glason. Pure questo, un bel missile. Beat molto figo, molto dark. Produzione di Kid Sub e The Lave, o The Lave, scusate ma non lo conosco. A giudicare dalle altre tracce che abbiamo ascoltato, queste insieme a Capelli lunghi forse sono le due che mi sono piaciute un po' di meno, ma perché il livello delle altre tracce è assurdo. Passiamo all'ottava traccia, Pimp 2. Culo così bansi, ok. Vuole entrare nel giro e scopare coi miei. Non ho finito le sizie, forse faccio una gega. Se chiudo nelle risla, quando Blu-ray non tiro. Cazzo, lo coca, voglio pezzi in tasca. Sto col mio negro eccesso. Esco, vado dritto, guardami, guarda da dietro. Guardami, guarda da dietro. Esco col mio amico, guardi, ci ferma nel cesso. Ok, cara tu fra negri, razza, ok. Dario ogni piazza, salgo a torraccia. Basta che muovi quel culo, basta che muovi quel chilo. Vuoi quei soldi, muovo il pacco e fumo erba col moschino. Pure questa una bella bomba, già la conoscevo. Probabilmente la traccia più vecchia del disco. Una delle prime hit di Glason e Catra. Bella produzione di Freeman. Ed essenzialmente in questa canzone vanno off per 2 minuti e mezzo, 3, senza fermare. Chissà, probabilmente proprio da sta collaborazione è nata l'idea di fare un tape insieme. Traccia numero 9, High Fashion feat. Spender. E le vuole High Fashion. Io voglio una bitch a nuova. E siamo chicanos col mirino.
Viagra. Mangiamo piccante, creiamo la madre. Dice che può farlo morire per i soldi. Un passo avanti, stiamo cambiando i cognomi, legami con più nomi, veri stronzi. Dice che può farlo morire per i soldi. I can get no satisfaction. E lei vuole solo i fashion. Mi devo coppare un rally. Lei vuole poppare Molly. Anni fa con i fra in cucina a fare quei soldi. Questo era l'ultimo singolo già uscito dell'album, anche perché è rimasta una traccia e già la conoscevo, era una hit e lo è tuttora. Anche in questo caso super strofone di Spender e gran ritornello di Glason. Se sta merda non va up, io giuro che mi incazzo. Traccia numero 10, Tony Hawk feat Freeman. Voglio rack sopra rack, avventure mi faccio male a questi snacks. Non voglio più problemi, voglio fare bands, comprare casa a tre piani. Ok. Giorno che ci stiro prima poi arriverà. Non lascerò un cazzo se non è mai blood. Se non ho le mie drugs, piste da corsa sopra un Panamera. Ogni troia che mi fotto so già che vorrà il bis. Ogni rapper che non fotto presto vorrà la beef. C'è una pista per il cash, pista per Moncler. 5, 6, 7, posso farlo alla tua piantro, io non mentire a me. Un altro che secondo me è perfetta per chiudere un disco così esplosivo, anche perché nonostante anche questa sia un missile, non so perché, ma ti lascia quell'aria un po' malinconica, che comunque secondo me ci sta sempre per chiudere un album. Glason e Catra potentissimi, Freeman lo metto un gradino giù per gusti personale, ma comunque è proprio il suo ritornello che ti trasmette quell'aria un po' malinconica. Anche in questo caso, beat che ricorda molto i beat West Coast, soprattutto della Shoreline Mafia. E che dire nel complesso di questo album? Mi è piaciuto tantissimo. Avevo aspettative alte e vi giuro, le avevo davvero alte e le ha rispettate tutte. Le tracce che ho apprezzato di più su tutte tra le nuove sono Yellow Do e Robin Hood. Ma la cosa bella di questo album è che sono 10 tracce, 4-5 delle quali potentissime, altre 2-3 forti e poi un altro paio qualche gradino sotto, ma comunque potenti. Sono davvero contento che finalmente ci sia qualcuno che sa fare davvero bene la West Coast in Italia. E a mio parere loro sono i due che hanno adattato meglio quel sound in Italia. E auguro ad entrambi di evadere, anche se magari un passo alla volta, dalla realtà di SoundCloud per entrare in quella mainstream. Perché questo album secondo me merita tanto e mi auguro che arrivi a tanti. Voi cosa ne pensate? Siete d'accordo con me o l'album vi ha deluso? Conoscevate già Glason e Catra? Cosa pensate di loro? Fatemi sapere tutto questo qui sotto con un commento. Nel caso in cui il video vi fosse piaciuto, vi invito a lasciare un mi piace. Se non lo siete, iscrivetevi al canale, condividete questo video con tutti perché questa roba deve arrivare a più persone possibili. Noi ci vediamo con un prossimo video. Slap!